ciao sono fabio leo e carlo dicono che non potrebbero stare senza di me per loro sono come un figlio sono di una bontà unica conosco i gatti per nome e il nome di tutti i giocattoli sono intelligentissimo e intuitivo per me la felicità è stare accanto a carlo e a leo sono un cane sereno felice e la mia coda lo dice continuamente sono amato e per questo sono un cane fortunato salve io mi chiamo mario il mio padrone purtroppo non c'è più ma prima di lasciarmi la sua premura è stata quella di trovarmi una famiglia che mi facesse vivere bene ma fui affidato purtroppo a una famiglia decisamente inadatta ed io cominciai a soffrire tanto ero molto provato poi un giorno mi ha preso con sé carlo e sono con carlo e leo da quattro anni li accolgo aprendo le ali sono la mia famiglia non amo gli strani ma vado d'accordo con i gatti e chiamo per nome il cane fabio dico i nomi di carlo e leo frutta ciao e spruzzino quando voglio fare il bagno ma ho un bel caratterino e non mi dovete far arrabbiare se no comincio a spazientirmi così ho dei colori bellissimi e finalmente sono felice